La sala consiliare del Palazzo Municipale di Sora ha ospitato venerdì 23 dicembre la cerimonia di conferimento del Premio Città di Sora, alla presenza dell'amministrazione comunale, delle autorità e di numerosi cittadini. Il riconoscimento nasce dalla volontà del sindaco Luca Di Stefano, con l'intento di premiare i concittadini che abbiano dato lustro alla città di Sora. Un premio importante, un premio per chi ha dimostrato al di fuori del contesto cittadino appunto le proprie capacità e ha portato lustro alla nostra città, quindi sono tantissime le persone che al di fuori della nostra città hanno fatto tanto. Oggi iniziamo con due personalità importanti, categoria senior e juniores, quindi due figure che si sono contraddistinte in maniera netta, in maniera continuativa nel tempo, e poi ci saranno tanti altri premi, quindi questo per riconoscere appunto che la città di Sora anche fuori i confini è sempre una città che ha avuto personaggi e personalità veramente di grande rilevanza, e quindi siamo soddisfatti di ripristinare questo premio che già c'era negli anni passati, all'epoca negli anni 90 se non sbaglio, quando appunto c'era l'amministrazione di mio padre Enzo Di Stefano, e quindi mi faceva piacere, ecco, riportare questo premio alla ribalta, perché era giusto tornare a premiare un po' di nostri concittadini. La giuria, composta dal primo cittadino, dalla consigliera comunale Maria Paola Dorazio e da Mario Tuzzi, ha assegnato il prestigioso riconoscimento al regista Luca Rea per aver portato in alto nel mondo il nome della città di Sora. Ovviamente è una cosa che fa molto piacere questo premio, essendo io sorano, doc, assolutamente il 100%, è chiaro che ti fa effetto, no? Comunque come un riconoscimento che ti arriva dalla tua famiglia in qualche modo, molto vicino al cuore, e quindi sono particolarmente contento di questa cosa e ringrazio chi ha pensato bene di concedermelo, quindi questa giuria e il Comune di Sora. A ricevere invece il premio nella sezione giovani il karateka Guido Polsinelli. È sicuramente una grandissima soddisfazione aver ricevuto questo riconoscimento proprio perché la città di Sora mi sta molto a cuore, proprio le mie radici, e ringrazio infatti il sindaco e tutta l'amministrazione comunale per ciò che ho ricevuto oggi. E un augurio, un messaggio che invio a tutti i giovani è quello di coltivare sempre le proprie passioni, di superare i propri limiti, perché i limiti non esistono, ma sono soltanto nella nostra testa. Quindi l'importante è raggiungere i propri obiettivi, ma questo non soltanto nell'ambito sportivo, ma anche nell'ambito scolastico, nell'ambito lavorativo ad esempio. Grazie ancora a tutti e buone feste. Inoltre, il presidente del Consiglio Comunale Francesco Facchini e il sindaco Luca Di Stefano hanno consegnato una menzione speciale ai carabinieri Paolo Molle e Francesco Bonanno e ai dipendenti della società Ambiente e Salute Claudia Paniccia e Raffaella Cinquegrana. I quattro, la notte del 20 gennaio scorso, hanno salvato la vita ad un'anziana signora di 93 anni. Sono stati premiati rispettivamente dal capitano della compagnia di Sora Domenico Cavallo e dal legale rappresentante dell'Ambiente e Salute Antonio Mele. Una menzione speciale è stata consegnata anche alla giovane atleta sorana Roberta Mora per i suoi meriti sportivi. Nel corso della cerimonia sono state inoltre conferite le nomine di consigliere ad honorem ai consiglieri comunali che hanno ricoperto il ruolo per almeno 3 mandati di fila. A ritirare gli attestati Francesco Ganino, Fausto Baratta, Natalino Coletta, Salvatore Meglio, Ernesto Terzigni, Walter Terzigni, Lino Caschera, Maria Paola Dorazio, Alessandro Mosticone, Andrea Petricca, Roberto Di Ruscio, Antonio Pellegrini, Agostino Di Pucchio, Marco Maria Frascone, Rodolfo Sperduti, Mario Tuzzi, Enzo Di Stefano e Germano Tomei. La serata è stata allietata dai maestri Donato Cedrone e Roberta Palmigiani.